dai guincio, dai! dai guincio, su! perdisci guincio, su guincio! su guincio, bravo, bravo è che il culo è chiaro qui non si vede basta, presa da wrestling dai guincio, dai guincio ci viene a fatti su questo il suo giorno per camminarne in giro, poco che frega si, non la piace di camminare no, la cammina, però si avrà a divulgare si, beh, a fare di cuore